a libera una linea in difesa gioco alla mano gioco alla mano con Patrizio e Calafio vieni Antonio andiamo in mano andiamo in mano avvi subito veloce non ti fai dentro in maniera emanue andone andone guarda l'uomo è uscita sali non c'è andare lascia la palla figlia la palla un pallone non puoi andare era un rack formale vai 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 vieni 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 non stai niente da solo ma vi svegliate o no vieni figlia la palla faccia la palla faccia la palla sali apri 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 accelera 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 sosteniamo sosteniamo veloce a spingere faccia la palla Nonna mia Vai Gennaro Vai Gennaro Vai Gennaro Vai Gennaro Buonanotte Ma io non lo so Ma io non lo so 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 Vincere Ti ho detto mille volte Chiedi all'arbitro Se il calcio di prima Vai Dush E' meglio con la base A forza I metri non ne culi Ma ora andiamo a fare Ma il tempo con forza